Teniti qui, levatevi davanti, che passerò soreni, che passano tutti quanti Noi siamo dei paesi, nemmeno palettani, noi siamo i foggiani e nessuno ci perderà, ci perderà Aprite le porte, che passano, che passano, aprite le porte, che passano, io so ne, io so ne Sempre con voi, noi siamo sempre con voi